vai Sara vai Sara la manica esci da rosso è presa a pistola vai indietro usa la gamba Sara usa la gamba non torna indietro c'è il mento vai Sara vai Sara manica e sali manica e sali sali con il destro sali con il destro vittasi gira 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 è tua che dà è tua che dà mamma ha preso la gamba mamma ha preso la gamba